Sola nella mia strada da percorrere nuda di fronte all'universo intero spogliata dall'anima che logorato dal nulla girovagava senza meta. Un giorno quegli occhi che sempre tenevo bassi alzai al cielo e vidi un angelo in volo, tu, in quello stesso spazio dove respiravo, aria senza ossigeno e su di te il mio sguardo si posò, occhi negli occhi e fu subito alchimia. Dimmi che non è solo un sogno, noi siamo veri, siamo qui, siamo angeli senza ali, siamo anime da riempire, cuori da scaldare, siamo battiti e sospiri. I tuoi occhi hanno il mare e mi ci sono tuffata dentro per esplorare il suo immenso. Il tuo sorriso ha il sole e col suo calore ha sciolto il mio gelo interiore. La tua mano ha preso la mia, mi ha tracinata in quel mondo, a me negato e sconosciuto per viverlo insieme. Mi hai donato l'amore, mi hai insegnato l'amore, ed io ho ripreso a volare dentro al cuore. Oh, il mio angelo, io ho la tua anima ritrovata nel tuo vagabondare, in questo lungo viaggio, di una vita travagliata e di dolore rivestita. Adesso tienimi per sempre, che non sarà più vana, ma splendida e infinita, perché l'amore, solo l'amore, guarisce ogni ferita. Esa di parte, quando è aerapra, mi hai tagliato, mi hai tagliato.